alziamo un canto funebre e un canto alla vita, da dentro muri che non hanno uscita, da dietro confini di paura. Ah, non avremmo mai pensato di abbandonare il giorno a ciò che avrebbe riservato la notte, di vivere divisi da una rete di linee di cui non vediamo l'origine né il termine. Chiuderci nell'angoscia, vasta come un deserto freddo e lontano. No, non l'avremmo mai pensato. Alziamo un canto funebre e un canto alla vita per chi si è spento da solo, senza conforto, sotto mani di gomma e le maschere di impavidi infermieri, dei medici tenaci come guerrieri. Alziamolo verso cieli bianchi insieme ai sopravvissuti che lentamente tornano a casa e giuriamo di non dimenticare chi ha protetto la vita fino alla morte. Alziamo per l'Ecuador, che non riesce a seppellire i morti, per l'Iran, le cui fosse comuni si vedono dal cielo, per l'Africa che trema, già battuta dai venti fatali di germi, sete e fame, per chi coltiva i semi della speranza e per chi non ne ha più. Cantiamo, sogniamo come l'uomo della pietra il domani senza corpi sulla pira, che la solitudine sia la cura per stanare il nemico che respira, approfittando del corpo stanco di una sequoia o di un giovane fuscello. Sì, cantiamo dalle nostre finestre, dai nostri cuori, sogniamo come giusti che i potenti si mettano al servizio dei deboli e abbiano cura delle vite di tutti, ma anche delle libertà che abbiamo conquistato con un coraggio e un dolore millenari. Alziamo un canto dalla quarantena, assediati da un nemico segreto, ricordando chi era vivo ed è morto, perché nei campi del mondo nascono fiori e virus mentre gustiamo il sapore sublime degli istanti. Alziamo un canto funebre e un canto alla vita senza smettere finché avremo voce, perché è chiaro che ritorneremo liberi. Avremo la libertà e la forza di chi è rimasto in piedi, quando non ci saranno più corpi sulla pira, e avremo ancora il dono di ricordare. Troveremo le parole giuste per pregare che tutto rinasca ancora, in un tempo migliore.